questo esatto istante, a 400 metri sotto la superficie gelida dell'Oceano Pacifico, c'è un tubo d'acciaio nero che scivola nel buio più assoluto. Non c'è luce, non c'è suono. C'è solo una pressione così devastante che se tu fossi esposto all'esterno, il tuo corpo verrebbe compresso in una frazione di secondo. Parliamo di 40 kg di peso che schiacciano ogni singolo centimetro quadrato di superficie. È l'equivalente di avere un'automobile parcheggiata sull'unghia del tuo pollice. Eppure, all'interno di questo mostro metallico, 130 esseri umani stanno dormendo, mangiando e respirando come se si trovassero nel salotto di casa loro. L'oceano sta cercando disperatamente di ucciderli, spingendo con la forza di milioni di tonnellate d'acqua. Ma il sottomarino resiste e lo fa grazie a un segreto nascosto nelle sue viscere. Un segreto che viola le regole della natura. Fermati un attimo a pensare. Se chiudi 100 persone in una scatola d'acciaio sigillata sott'acqua, il primo problema non è la pressione, è l'aria. In pochi giorni l'ossigeno finirebbe e l'anidride carbonica diventerebbe un veleno letale. I vecchi sottomarini della Seconda Guerra Mondiale dovevano emergere costantemente, esponendosi al nemico per far respirare i motori e l'equipaggio. Erano di fatto navi di superficie che potevano trattenere il respiro per un po'. Ma questo Leviatano moderno non emerge mai. Può rimanere sommerso per mesi. Come fa? Fabbrica il proprio cielo. Usa l'elettricità per strappare letteralmente l'ossigeno dalle molecole dell'acqua dell'oceano attraverso un processo chiamato elettrolisi. Separa l'idrogeno dall'ossigeno, pompando la vita nei condotti di ventilazione. Ma c'è un problema enorme. Rompere l'acqua richiede una quantità di energia mostruosa. Un'energia che nessuna batteria al mondo potrebbe mai fornire per mesi interi. E non è solo l'aria. Questo sottomarino è una città che non dorme mai. Ha bisogno di luce artificiale per combattere l'oscurità perpetua. Ha bisogno di calore perché l'oceano profondo è a soli 2 gradi sopra il punto di congelamento, pronto a sottrarre calore vitale attraverso lo scafo di metallo. Ha bisogno di acqua dolce, distillando migliaia di litri di acqua salata ogni singolo giorno per far bere l'equipaggio e raffreddare i sistemi. E soprattutto ha bisogno della forza bruta per spingere le sue 10.000 tonnellate di stazza attraverso un muro d'acqua denso e implacabile. Tutto questo richiede una centrale elettrica capace di alimentare una piccola metropoli. Ma come si fa a far entrare una centrale elettrica in un tubo lungo poco più di un campo da calcio, senza prese d'aria e senza tubi di scarico? La risposta è nascosta nel compartimento centrale, pesantemente schermato. Un luogo dove l'equipaggio non entra quasi mai. Oltrepassiamo quella porta invisibile. Quello che stiamo per vedere è qualcosa che gli scienziati hanno sognato per decenni prima di riuscire a domarlo. Ci stiamo lasciando alle spalle il mondo della meccanica classica, dei pistoni e del carburante che brucia. Entriamo in una zona dove la fisica obbedisce a regole diverse. Qui dentro non c'è fuoco, non c'è ossigeno che alimenta una fiamma, non c'è fumo. Eppure c'è un calore così intenso che potrebbe fondere l'acciaio come se fosse burro lasciato al sole. Stiamo entrando nel cuore del reattore nucleare. Un sole in miniatura, ingabbiato e costretto a lavorare per noi. Ma per capire come un pezzo di metallo freddo possa generare la potenza di oltre 40.000 cavalli vapore, dobbiamo abbandonare la scala umana. Dobbiamo rimpicciolire. Dobbiamo viaggiare fino al limite estremo della materia solida. Preparati, perché stiamo per entrare dentro un singolo atomo. Benvenuto nell'uranio 235.
Non guardarlo come un semplice metallo. Guardalo come un palloncino gonfiato fino al suo limite assoluto, pronto a scoppiare al minimo tocco. Il nucleo di questo atomo è massiccio, sovraffollato. Ci sono 92 protoni e 143 neutroni stipati insieme, tenuti uniti da una forza immensa, la forza nucleare forte. È una tensione insostenibile. È come cercare di tenere insieme centinaia di magneti potentissimi che vogliono respingersi a vicenda, legati solo da un elastico teso allo spasimo. L'uranio è silenzioso, ma è disperatamente instabile. Sta solo aspettando una scusa per rompersi. E noi, dentro questo sottomarino, gli diamo esattamente quella scusa. Non usiamo martelli, non usiamo esplosivi. Usiamo qualcosa di infinitamente più piccolo, ma infinitamente più preciso. Un singolo, solitario neutrone vagante. Un proiettile subatomico che viaggia alla velocità perfetta. Guarda con attenzione. Il neutrone colpisce il nucleo di uranio. Per una frazione infinitesimale di secondo, l'uranio lo assorbe. Diventa uranio 236. Ma è la goccia che fa traboccare il vaso. L'elastico si spezza. Il nucleo non può più reggere la tensione e si lacera in due parti più piccole. È la fissione nucleare. Ma qui avviene il vero miracolo, il segreto che muove i sottomarini e illumina le città. Se pesi i due nuovi frammenti, scoprirai qualcosa di impossibile. Pesano meno del nucleo originale. Manca un pezzettino di materia. Dov'è finito? È scomparso. O meglio, si è trasformato. Seguendo la formula più famosa della storia, E uguale mc al quadrato, quella minuscola frazione di materia si è convertita in pura, furiosa energia termica. Un calore abbagliante. Ma questa non è la fine della storia. È solo l'inizio dell'incubo, se non stiamo attenti. Quando il nucleo si spezza, non produce solo calore. Sputa fuori anche altri 2 o 3 neutroni ad altissima velocità. Questi nuovi proiettili volano verso gli atomi di uranio vicini. Li colpiscono. Li spezzano. Generano altro calore e altri neutroni. 1 diventa 3, 3 diventano 9, 9 diventano 27. In poche frazioni di secondo, miliardi di atomi si stanno lacerando. È una reazione a catena esponenziale. Se lasciata a se stessa, questa reazione farebbe fondere l'intero reattore in una pozza di scorie radioattive incandescenti, perforando lo scafo del sottomarino e precipitando sul fondo dell'oceano. Una bomba nucleare fa esattamente questo. Lascia che i neutroni si moltiplichino senza freni. Ma un sottomarino non è una bomba, è un motore. E per trasformare un'esplosione in un motore, devi avere il controllo assoluto. Devi poter fermare i proiettili a mezz'aria. E qui entrano in gioco i veri eroi invisibili di questa macchina. Immagina di poter calare delle spugne magiche in una stanza piena di pallottole rimbalzanti. Queste spugne non respingono le pallottole, le assorbono e le fanno sparire. Questo è esattamente ciò che fanno le barre di controllo. Sono cilindri fatti di materiali speciali, come l'afnio o il cadmio, che hanno una fame insaziabile di neutroni. Quando gli operatori del sottomarino vogliono rallentare il reattore, abbassano fisicamente queste barre tra gli elementi di uranio. Le barre inghiottono i neutroni liberi, impedendo loro di colpire altri atomi. La reazione a catena viene soffocata. Il calore diminuisce. Quando serve più potenza per far accelerare il sottomarino, le barre vengono sollevate di pochi millimetri, lasciando che più neutroni trovino il loro bersaglio. È una danza mortale e precisissima. Un equilibrio costante sul filo del rasoio tra lo spegnimento totale e la fusione catastrofica. Questo è il concetto di criticità. Ora abbiamo una fonte di calore spaventosa al centro del reattore.
Ma il calore da solo non fa muovere un sottomarino. Devi portarlo via da lì e trasformarlo in movimento. Come si fa? Con l'acqua. Ma non un'acqua normale. L'acqua scorre direttamente attraverso il nucleo di uranio incandescente. Si scalda a temperature incredibili, ben oltre i 300 gradi Celsius. A questa temperatura, l'acqua dovrebbe trasformarsi istantaneamente in vapore, espandendosi violentemente, ma non lo fa. Resta liquida. Perché? Perché è tenuta sotto una pressione colossale, oltre 150 volte la pressione atmosferica normale. È il circuito primario. Quest'acqua super riscaldata e altamente radioattiva è il sangue del reattore. Corre nei tubi a una velocità impressionante, assorbendo la furia dell'atomo e portandola via prima che il metallo si sciolga. Ma quest'acqua letale non deve mai, per nessun motivo, entrare in contatto con il resto del sottomarino. Come fai a usare il calore di un fluido altamente radioattivo senza contaminare tutto? La risposta è un capolavoro di ingegneria chiamato generatore di vapore. Immagina una foresta di migliaia di tubi sottilissimi, piegati a forma di U. L'acqua radioattiva del circuito primario, a oltre 300 gradi, scorre dentro questi tubi. All'esterno di questi tubi c'è un secondo serbatoio di acqua, completamente pulita e sicura. Il circuito secondario. I due fluidi non si toccano mai, non si mescolano mai. C'è sempre un muro di metallo a separarli, ma il metallo conduce il calore. L'acqua radioattiva cede la sua energia termica attraverso le pareti dei tubi, scaldando l'acqua pulita all'esterno. È come scaldare una pentola sul fuoco. La fiamma non tocca mai il cibo, ma il calore passa. E in questo secondo circuito la pressione è più bassa. Ed è qui che avviene la magia violenta che stavamo cercando. Appena l'acqua pulita assorbe quel calore immenso, si trasforma istantaneamente in vapore ad altissima pressione. Non è il vapore gentile di una teiera, è un gas invisibile e furioso, denso quasi quanto l'acqua stessa, che cerca disperatamente una via di fuga. Si espande con una forza brutale, moltiplicando il suo volume di oltre 1000 volte. Questa pressione spaventosa viene convogliata in tubazioni spesse come tronchi d'albero, sparata verso la sala macchine a velocità vicine a quelle del suono. Il calore nato dalla scissione di un atomo invisibile è ora diventato una forza fisica spaventosa, un tornado di vapore puro e pulito. L'energia termica è diventata energia cinetica, ma il vapore che corre in un tubo non fa muovere una nave. Dobbiamo intrappolare questo tornado. Dobbiamo fargli fare il lavoro duro. Dobbiamo fargli colpire le pale della turbina. Il vapore si schianta contro il cuore meccanico del sottomarino, la turbina. Immagina un cilindro enorme, lungo metri e metri, al cui interno ci sono migliaia di pale metalliche disposte a raggiera, simili a quelle di un motore a reazione. Le pale sono progettate con una precisione aerodinamica assoluta. Il vapore ad altissima pressione colpisce la prima fila di pale, forzandole a girare. Ma non si ferma. Passa alla seconda fila, poi alla terza, espandendosi e cedendo la sua energia passo dopo passo. L'intero asse della turbina inizia a ruotare a velocità folli, migliaia di giri al minuto. È un urlo di metallo e pressione. Stiamo letteralmente catturando la tempesta. In questo preciso momento, l'energia che era rinchiusa nel nucleo dell'atomo di uranio si è finalmente trasformata nel movimento rotatorio di un albero d'acciaio massiccio. Abbiamo domato il mostro. La turbina gira a una velocità spaventosa. Ma c'è un enorme problema. Se collegassi direttamente questo albero rotante all'elica del sottomarino nell'acqua, creeresti un disastro. Un'elica che gira a migliaia di giri al minuto
creerebbe il fenomeno della cavitazione. L'acqua bollirebbe letteralmente sulle pale a causa della bassa pressione, creando milioni di bolle che implodono. Questo genererebbe un rumore assordante, udibile dai sonar nemici a centinaia di chilometri di distanza. Un sottomarino rumoroso è un sottomarino morto. La furtività è la sua unica vera armatura. Quindi l'energia della turbina deve essere domata. Passa attraverso un riduttore di giri, una scatola di ingranaggi titanica, grande quanto una casa, lavorata con una precisione ottica. Questi ingranaggi prendono la velocità folle della turbina e la convertono in una forza di torsione immensa, ma lenta. Trasformano il grido acuto in un sussurro profondo e inarrestabile. L'asse principale, ora spesso quasi 1 metro e fatto di leghe d'acciaio indistruttibili, attraversa lo scafo posteriore del sottomarino. All'estremità, fuori nel buio gelido dell'oceano, c'è l'elica. Non è un'elica normale. È un capolavoro di idrodinamica, con pale curve e complesse, progettate per afferrare l'acqua senza strapparla. Gira lentamente, silenziosamente, ma la forza di torsione dietro di essa è inimmaginabile. Ogni singola rotazione sposta tonnellate e tonnellate d'acqua verso la parte posteriore. Per la terza legge di Newton, ad ogni azione corrisponde una reazione uguale e contraria. L'acqua viene spinta indietro e il leviatano d'acciaio da 10.000 tonnellate viene spinto in avanti. Scivola nell'abisso come uno spettro. La forza nucleare, nata dalla scissione di atomi invisibili, domata dal vapore e dagli ingranaggi, ora sconfigge la resistenza schiacciante dell'oceano. Ma qui c'è il dettaglio che cambia tutto. La rivelazione che rende questa macchina un trionfo e al tempo stesso una prigione. Quanto carburante consuma questo gigante per viaggiare per mesi interi senza mai fermarsi? Se fosse una nave a gasolio, servirebbero milioni di litri di carburante, una flotta di petroliere per rifornirla. Ma questo sottomarino nucleare? Il nucleo di uranio, che abbiamo visto prima, grande come un bidone della spazzatura, contiene abbastanza energia per far navigare la nave ininterrottamente per 30 anni. Non ha mai bisogno di fare rifornimento per tutta la sua vita operativa. L'aria viene creata dall'acqua. L'acqua potabile viene distillata dal mare. L'energia è virtualmente infinita. La macchina ha raggiunto l'immortalità pratica. Ma allora, perché i sottomarini devono tornare in porto? Perché c'è un componente a bordo che non è fatto di acciaio e uranio. Il sottomarino emerge perché la carne umana ha dei limiti. L'equipaggio finisce il cibo. La mente umana cede sotto il peso dell'isolamento nell'abisso. L'ironia suprema dell'ingegneria moderna è che abbiamo costruito macchine capaci di sfidare l'eternità degli oceani. Ma dobbiamo fermarle, perché noi, i creatori, siamo fragili. L'universo ha concesso all'atomo un potere inesauribile, ma ha condannato l'uomo alla fame e al bisogno della luce del sole. Hai costruito un sole finto nel buio più profondo del mondo, solo per scoprire che il vero limite sei sempre stato tu. L'universo non ha bisogno di te. Eppure eccoti qui. Io sono Renderium. E questo era il cuore invisibile degli abissi.